Il cane disse al gatto Se fammo il patto d'essere solidari potremo tenere testa di padroni e a tutte le altre specie di animali Dice Ce stai? Ce sto Ecco che una mattina il cane andò in cucina e ritornò con un piccione in bocca Mi deve dare la parte che mi tocca Gli disse al gatto Almeno la metà, se no compagno, in che consisterebbe la solidarietà? È giusto Fece quello e gli espartì l'uccello Ma in quel momento il coco, che si incaiò del gioco Acchiappò il cane e lo coprì dei botte finché non lo lasciò con l'ossa rotte Appena vide quella ci ha capisto Il gatto trovò subito la porta, scappò in soffitta e disse Questa volta so solidare Sì, ma non insisto